tenere hold tenere hold tenere hold tenere hold invitare invite invitare invite invitare Invite Invitare Invite Costume Custom Costume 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 Foresta Forest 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 Volo Flight Volo Flight Volo Flight Volo Flight Pusto sedere Feet Pusto sedere Seat Pusto sedere Seat Pusto sedere Seat Capitano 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 delay, ritardo, delay, allacciare, fasten, allacciare, fasten, allacciare, fasten, allacciare, fasten, torre, tower, torre, tower, torre, tower, tenere, hold, tenere, hold, invitare, invite, invitare, invite, costume, custom, costume, custom, foresta, forest, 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 volo, flight, volo, flight, posto sedere, seat, posto sedere, seat, capitano, captain, capitano, captain, ritardo, delay, ritardo, delay, allacciare fasten allacciare fasten torre tower torre tower lontano bar lontano bar lontano bar lontano bar partire depart partire depart partire depart partire depart articolo item articolo item articolo item articolo item desiderio wish desiderio wish desiderio wish desiderio wish cancello gate cancello gate cancello gate cancello gate alestero abroad alestero abroad alestero abroad alestero abroad aereo aereo airplane aereo airplane aereo aereo airplane tavola board tavola board tavola board tavola board limite bound limite bound limite bound limite bound statua statue statua statue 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 lontano bar lontano bar partire depart partire articolo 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 item desiderio wish desiderio wish cancello gate cancello gate al estero al estero al estero abroad aereo airplane aereo airplane tavola tavola board tavola board limit limit bound limit bound statua statua statue statue lontano spezi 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 straniero straniero distanza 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 costruttore builder costruttore builder builder costruttore builder deprimere depress deprimere depress depress deprimere depress deprimere depress da nessuna parte nowhere da nessuna parte nowhere da nessuna parte nowhere da nessuna parte nowhere salvare, save, salvare, save, salvare, save bidone, bin, bidone, bin, bidone bin, cintura, belt, cintura, belt speziato, spicy, speziato, spicy straniero, foreigner, straniero, foreigner libertà, liberty, libertà, liberty distanza, distance, distanza, distance costruttore, builder, costruttore, builder deprimere, depress, deprimere, depress da nessuna parte nowhere da nessuna parte nowhere salvare save salvare save bidone bidone bin bidone bin cintura belt cintura belt spezzatura trash spezzatura trash spezzatura trash spezzatura trash trash spezzatura riciclare recycle riciclare recycle riciclare recycle riciclare recycle riciclare frase phrase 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 bagno bathroom bagno bathroom bagno bathroom bagno bathroom prestare mend prestare mend prestare mend prestare capo, leader anziché per cento per cento per cento spazzola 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 piuttosto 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 riciclare recycle frase phrase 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 bagno bathroom bagno bathroom prestare mend prestare mend capo leader capo leader anziché instead anziché instead per cento per cento per cento per cento per cento spazzola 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 brush piuttosto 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 rather terra terra land terra terra land terra land orientale orientale eastern orientale eastern orientale eastern signore piacevole piacevole pleasant linea aerea airline linea aerea airline linea aerea airline linea aerea airline senso unico one way senso unico one way senso unico one way senso unico one way dovuto do dovuto do dovuto do dovuto do robinetto tap robinetto tap robinetto tap aspettarsi expect aspett aspettarsi expect aspettarsi expect enorme huge enorme huge enorme huge enorme huge terra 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 land orientale eastern orientale eastern signore signore gentleman signore gentleman piacevole pleasant piacevole pleasant linea aerea airline linea aerea airline senso unico one way senso unico one way dovuto due dovuto due robinetto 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 tap aspettarsi aspettarsi expect aspettarsi expect enorme huge enorme huge impressionante impressive impressive impressionante impressive impressionante impressionante impressive costa coast costa costa costa, coast, costa, coast ni, neither, ni, neither ni, neither, ni, neither erba, grass, erba, grass erba, grass, erba, grass oceano, ocean, oceano, ocean oceano, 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 oceano pecora, sheep pecora, sheep pecora, sheep pecora, sheep calenda rio calender hotel hotel god riutilizzo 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 oceano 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 pig pecor peco calender Calendario Calender Hotel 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 Dio God Dio God Riutilizzo Reuse Reuse Meravigliarsi Wonder Meravigliarsi Wonder Meravigliarsi Wonder Meravigliarsi Wonder Colpa Fault Colpa Fault Colpa Fault Colpa Fault Amicizie Friendship Amicizie Friendship Amicizie Friendship Amicizie Friendship Regalo Regalo Gift Regalo Gift Regalo Regalo Gift Sforzo Effort Sforzo Effort Sforzo Effort Sforzo Effort Homestà Honesty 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 Tesouro Treasure Tesouro Treasure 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 Tesouro Treasure Guaio Trouble Guaio Guaio Trouble Trouble Guaio Trouble Onesto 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 onest intelligente smart intelligente smart intelligente smart intelligente smart meravigliarsi wonder meravigliarsi wonder colpa fault colpa fault amicizie friendship amicizie friendship regalo gift regalo gift sforzo effort sforzo effort honesta honesty onestà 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 tesoro treasure tesoro treasure guai o trouble guai o trouble onesto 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 onest intelligente intelligente smart soffio low soffio low soffio low soffio low battere knock battere knock battere knock battere knock knock hanima soul hanima soul hanima soul hanima soul irritato upset upset irritato upset irritato upset irritato upset perdonare forgive perdonare forgive perdonare forgive perdonare forgive cuore art cuore art cuore art cuore art import matter importa matter importa matter importa matter incredibile incredible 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 incredible, incredibile, incredible umano, human, umano, human umano, human, umano, human chilometro, chilometro, chilometro chilometro, chilometro, chilometro chilometro, soffio, low soffio, low battere, knock, battere, knock anima, soul, anima, soul irritato, upset, irritato, upset perdonare, forgive, perdonare, forgive forgive cuore, art, cuore art importa, matter importa, matter incredibile, incredible, incredible incredible umano, human, umano, human chilometro, chilometro, chilometro chilometro la zona area la zona area la zona area la zona area desolato desolate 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 risultato result risultato risult risultato risultato risult risultato result riempire il riempire silenzio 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 valli genere type genere type genere type genere type linguaggio language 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 Language. Metro. Meter. Metro. Meter. Metro. Metro. Meter. Pascolare. Graze. Pascolare. Graze. Pascolare. Graze. La zona. Area. La zona. Area. Desolato. Desolate. Desolato. Desolate. Risultato. Result. Resultato. Result. Riempire. Bill. Riempire. Bill. Silenzio. Silence. Silenzio. Silence. Valle. Vali. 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 Genere. Tide. Genere. Tide. Linguaggio. Language. Language. Linguaggio. Language. Metro. Meter. Metro. Meter. Pascolare. Graze. Pascolare. Graze. Supporre. Suppose. Supporre. Supporse. Supporre. suppose, supporre, suppose, di bell'aspetto, handsome, di bell'aspetto, handsome, di bell'aspetto, handsome, di bell'aspetto, handsome, perciò, therefore, perciò, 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 therefore, vacanza, vacation, vacanza, vacation, vacanza. vacation, organizzazione, organization, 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 male, hurt, male, hurt, totale, hole, totale, hole, totale, hole, totale, hole, saltare, jump, saltare, jump, saltare, jump, count, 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 vaso, jar, vaso, jar, vaso, jar, vaso, jar, supporre, suppose, supporre, suppose, di bell'aspetto, handsome, di bell'aspetto, handsome, perciò, therefore, perciò, therefore, vacanza, vacation, vacanza, vacation, organizzazione, organization, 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 male, hurt, male, hurt, totale, hole, totale, hole, saltare, jump, saltare, jump, saltare, jump, contare, count, contare, count, vaso, jar, vaso, jar, vaso, jar, impedire, prevent, impedire, prevent, impedire, prevent, regolare, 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 regular, specchio, mirror, specchio, mirror, specchio, mirror, specchio mirror treno train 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 metà half metà half metà half metà half guerra war guerra war guerra war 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 trimestre quarter trimestre quarter trimestre quarter trimestre quarter fine end fine end fine end fine end trattare treat trattare treat trattare treat trattare treat credere believe credere believe credere believe credere believe impedire prevent impedire prevent regolare regolare regular regolare regular specchio mirror specchio mirror treno train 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 metà half metà metà half guerra war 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 tim trimestre square quarter trimestre quarter quarter Eng eping che fin end иг prima wind da plissa credere believe credere believe fantasma ghost fantasma ghost fantasma ghost fantasma ghost trucco trick trucco trick trucco trick raccogliere harvest raccogliere harvest raccogliere harvest raccogliere harvest celebrare celebrate celebrare celebrate celebrare celebrare celebrate da since da since da since da since stile style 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 stile style style tradizionale traditional tradizionale traditional tradizionale traditional traditional crescita growth crescita growth crescita growth crescita pregare occidentale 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 fantasma ghost trucco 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 raccogliere harvest raccogliere harvest celebrare celebrate celebrare celebrate da since da since stile style stile style tradizionale traditional tradizionale traditional crescita growth crescita growth pregare pregare pray pregare occidentale western occidentale western inizio begin inizio begin inizio begin inizio begin alluvione flood alluvione flood alluvione flood alluvione flood disaster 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 terremoto, earthquake, vento, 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 wind, roccia, rock, roccia, rock, roccia, rock, roccia, rock ancora, still, ancora, still cenere, ash, cenere, ash, cenere, ash distruggere, destroy, distruggere, destroy eruttare, erupt eruttare, erupt begin alluvione flood alluvione flood disastro disaster disastro disaster terremoto earthquake terremoto earthquake vento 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 wind roccia rock roccia rock roccia ancora still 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 cien cien ci i show ti sminpo il misру in fin la cien eruttare, erupt, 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 tempesta, storm, tempesta, storm, tempesta, storm, cena, dinner, cena dinner, cena, dinner, dinner, dentro, inside, dentro, inside, dentro, inside, seppellire, bury, seppellire, bury, seppellire, bury, seppellire, bury, trane, except, trane, except, trane, except, batteria, battery, batteria, battery, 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 carita carità festival Mostro, monster, monster. Mostro, monster, monster. Monster. Completare. Complete. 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 Tempesta. Storm. Tempesta. Storm. Dinner. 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 Dentro. Inside. Dentro. Inside. Seppellire. Burry. Seppellire. Burry. Trane. Except. Trane. Except. Batteria. Battery. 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 Carità. Charity. Carità. Charity. Festival. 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 Mostro. Monster. Mostro. Monster. Completare. Complete. Complete. Completare. Complete. Future. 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 Stanco. stanco centrale guidare, drive, guidare, drive, guidare, drive, senso, sense, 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 senso sense velocità speed velocità speed velocità speed velocità speed spingere push spingere push spingere push spingere push dai un'occhiata check dai un'occhiata check dai un'occhiata check dai un'occhiata check costo cost costo cost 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 alla wing a la wing a la wing a la wing futuro future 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 stanco, tired, stanco, tired centrale, central, centrale, central guidare, drive, guidare, drive senso, sense, senso, sense velocità, speed, velocità, speed spingere, push, spingere, push dai un'occhiata, check, dai un'occhiata check costo, cost, costo, cost ala, wing, ala, wing sistema, system, sistema system, sistema, system system pagare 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 secolo century secolo century secolo century secolo century atto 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 act che atto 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 vero real vero real vero real vero? real mondo world mondo world mondo world mondo world mordere bite mordere bite mordere bite mordere bite arrendere make arrendere make arrendere make arrendere make tra among tra among tra among tra among antico ancient antico ancient antico antico ancient sistema system sistema system pagare pay pagare pay secolo century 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 atto act atto act vero real vero real world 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 mordere bite mordere bite arrendere make arrendere make tra among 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 antico ancient antico ancient machina machine machina machine machina machine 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 misurare measure misurare measure misurare measure misurare measure mistero mystery mistero mystery mistero mystery mistero mistero semplice simple semplice simple semplice simple semplice tomba, tùm, tomba, tùm, tomba, tùm, tomba, tùm, strumento, tùl, strumento, tùl, strumento, tùl, strumento, tùl, prezioso valuable mattone bric mattone bric mattone bric mattone bric imperatore emperor imperatore emperor traffic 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 macchina machine macchina machine Misurare, measure, misurare, measure, mistero, mystery, mistero, mystery, semplice, simple, semplice, simple. Tomba, tomb, tomb, strumento, tool, strumento, tool, prezioso, valuable, prezioso, valuable. Mattone, brick, mattone, brick. Imperatore, emperor, emperor. Traffico, traffic, traffico, traffic. Stampa, press, stampa, press, stampa, press. Amico di penna, pen pal. Amico di penna. pen pal amico di penna pen pal amico di penna pen pal jet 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 verso toward verso toward verso toward verso toward toward piramide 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 esterno outer esterno outer esterno outer esterno outer aeroporto airport aeroporto airport aeroporto airport aeroporto airport pavimentare pave pavimentare pave pavimentare pave pavimentare pave serio earnest ernest serio ernest serio ernest salutare grid salutare grid salutare grid salutare grid stampa press stampa press amico di penna pen pal amico di penna pen pal jet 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 verso toward verso toward piramide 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 esterno outer esterno outer aeroporto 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 aeroport Salutare, greed, salutare, greed, aumentare, increase, aumentare, increase, aumentare, increase, aumentare, increase, costoso. expensive, costoso, expensive, costoso, expensive, fallire, fail, fail, fallire, fail, fallire, fail. fail, cultura, culture, cultura, cultura, culture, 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 simile, similar, similarly. similar, simile, similar, simile, similar, solitario, lonely, solitario, lonely, solitario, lonely, rubare, steal, rubare, steal, rubare, steal, pullo, chicken, pullo, chicken, pullo, chicken, pullo, chicken, perfezionare, perfect, perfezionare, perfect, perfezionare, perfect, rendersi conto, realize, rendersi conto, realize, rendersi conto, realize, aumentare, increase, increase, costoso, expensive, costoso, expensive, fallire, fail, fallire, fail, cultura, culture, cultura, culture, simile, similar, simile, similar, solitario, lonely, solitario, lonely, solitario, lonely, rubare, steal, rubare, steal, io, pollo, chicken, pollo, chicken, pollo, chicken, perfezionare, perfect, perfezionare, perfect, rendersi conto, realize, rendersi conto, realize, o, either, o, either, o, either, o, either, o, either, o, either, sebbene, although, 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 sebbene, although braccio, arm, braccio, arm, braccio, arm, braccio, arm cieco, blind, cieco, blind, cieco, blind allenatore, coach, allenatore, coach, allenatore, coach, allenatore coach, direzione, direction, direzione, direction guida, guide, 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 guida, guide guida, guide, operazione, operation, operazione, operation, operazione, operation, polo, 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 pole, polo, polo energia, power, energia power, energia, power energia, power o, either, o, either sebbene, although braccio, arm braccio, arm cieco, blind allenatore, coach direzione, direction direzione, direction guida, guide guida, guide operazione, operation operazione, operation polo, polo, polo polo, polo energia, power energia, power itinerario root itinerario root itinerario root itinerario root serie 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 series serie series series perdere lose perdere lose perdere lose perdere lose suggerire suggest suggerire suggest suggerire suggest suggerire suggest biscotto cookie biscotto cookie biscotto cookie biscotto cookie allegro merry allegro merry allegro merry diamante diamond diamante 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 diamond anche sì though anche se though anche se though anche se though scintillio twinkle scintillio twinkle scintillio twinkle scintillio twinkle Vertice, summit, itinerario, route, itinerario, route Serie, series, serie, series Perdere, lose, perdere, lose Suggerire, suggest, suggest Biscotto, cookie Allegro, merry Diamante, diamond Anche se, though Scintillio, twinkle Vertice, summit Summit Tamburo Drum Tamburo Drum Tamburo Drum Tamburo Drum Veramente Truly Veramente Truly Riunione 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 Separato Separate Separate Differenza. Difference. Portatori di handicap. Portatori di handicap. Handicap. Portatori di handicap. Handicap. Portatori di handicap. Handicap. Istruttore. Instructor. istruttore, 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 inst부�ere, conquistare, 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 conquertar, tuffo? dead bambo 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 tamburo drum tamburo drum veramente truly veramente truly riunione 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 separato separate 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 differenza difference differenza difference portatori di handicap handicap portatori di handicap handicap istruttore instructor istruttore instructor conquistare conquer conquistare conquer tuffo tuffo dip bamboo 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 amati amati beloved amati beloved beloved amati beloved brutto, ugli, brutto, ugli, brutto, ugli, brutto, ugli cavallo, oars, cavallo, oars, cavallo Tecnologia, tecnologia, lento, slow, lento, slow, lento, slow, lento, slow, intelligente, clever, intelligente, clever, largo, wide, largo, wide, largo, wide, largo, wide, telefono, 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 telephone, cervello, brain, cervello, brain, cervello, brain, corto, short, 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 amati, beloved, amati, beloved, brutto, ugly, brutto, ugly, cavallo, oars, cavallo, oars, Tecnologia, technology, tecnologia, technology, lento, slow, lento, slow, Intelligente, clever, intelligente, clever, intelligente, clever, largo, wide, largo, wide, Telefono, telephone, telefono, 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 telephone, cervello, brain, cervello, brain, corto, short, corto, short, short, scambio, exchange, scambio, exchange, scambio, exchange, Exchange. Quasi. Hardly. Quasi. Hardly. Quasi. Hardly. Condurre. Lead. Condurre. Lead. Condurre. Lead. Permettere. Allow. Permettere. Allow. Permettere. Allow. Permettere. Allow. Un osicista. Musician. Un osicista. Musician. Un osicista. Musician. Eseguire. Perform. Eseguire. Perform. Eseguire. Perform. RFIUTO. Refuse. RFIUTO. Refuse. RIFIUTO. Refuse. rifiuto pilota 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 cura care cura cura care cura care la libertà freedom la libertà freedom la libertà freedom la libertà freedom scambio exchange scambio exchange quasi hardly quasi hardly condurre lead condurre lead permettere allow permettere allow musicista musicista musician musicista musician eseguire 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 perform rifiuto refuse rifiuto refuse pilota pilota pilot pilota pilot e iert disappeared 緊 machte independence, indipendenza, independence, indipendenza, independence, diventare, become, diventare, become, diventare, become, conduttore, conductor, conduttore, conductor, conduttore, conductor, concorso, contest, concorso, contest, concorso, contest, associazione, fellowship, associazione, fellowship, associazione, fellowship, voce, voice, voce, voice, voce, voice, voce, voice, coro, choir, coro, choir, coro, choir, si vergogna, ashamed, si vergogna, ashamed, si vergogna, ashamed, si vergogna, ashamed, folla, crowd, folla, crowd, meno, minus, meno, meno, minus, meno, minus, meno, minus, indipendenza, independence, indipendenza, independence, diventare, become, diventare, become, conduttore, conductor, conduttore, conductor, concorso, contest, concorso, contest, concorso, contest, concorso, contest, associazione, fellowship, associazione, fellowship, voce, voice, voce, voice, voice, coo, choir, coo, choir, coo, choir, si vergogna, ashamed, si vergogna, ashamed, folla, crowd, folla, crowd, meno, minus, meno, minus, centesimo, centesimo, cent, centesimo, cent, avvocato, avvocato, lawyer, avvocato, lawyer, avvocato, lawyer, avvocato, lawyer, avvocato, lawyer, pesante comunicazione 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 communication del desktop desktop del desktop desktop del desktop sito web website sito web website sito web website comico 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 comic portatile portable portatile portable portatile portable portatile portable banale trivial banale trivial banale trivial banale trivial milio mile milio mile milio mile milio mile centesimo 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 avvocato lawyer avvocato lawyer pesante heavy pesante heavy comunicazione communication comunicazione communication del desktop del desktop desktop del desktop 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 sito web website sito web website comico comic comico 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 portatile portable portatile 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 panale trivial banale trivial miglio mile miglio Dieta, diet, dieta, diet, dieta, diet, dieta, diet. Milione, million, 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 million. Eccellente, excellent, excellent, excellent. Eccellente, excellent, teatro, theater, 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 scomparire, disappear, scomparire, disappear, scomparire, disappear, scomparire, disappear. Condanna, frase, sentence. Condanna, frase, sentence. Condanna, frase, sentence. Condanna, frase, sentence. Dipingere, paint, dipingere, paint. Dipingere, paint. Ufficio. Office. Ufficio. Office. Ufficio. Office. Ufficio. Office. Pochi. U. Pochi. U. Postcard. Postcard. Cartolina. Postcard. cartolina, postcard, cartolina, postcard, dieta, diet, dieta, diet, milione, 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 milione. eccellente, excellent, eccellente, excellent, teatro, theater, teatro, theater, scomparire, disappear, scomparire, disappear, condanna, frase, sentence, condanna, frase, sentence, dipingere, paint, dipingere, paint, ufficio, office, ufficio, office, pochi, you, pochi, you, cartolina, postcard, cartolina, postcard, esperienza, experience, esperienza, experience, experience, esperienza, experience, esperienza, experience, sporco, dirty, sporco, dirty, sporco, vista, view, vista, view, vista, view, vista, view, marrone, brown, marrone, brown, marrone, brown, marrone, brown, marrone, brown, mentre, while, mentre, while, mentre, while, matita, pencil, matita, pencil, matita, pencil, matita, pencil, movimento, motion, movimento, motion, movimento, motion, finzione, fiction, finzione, fiction, person, finzione, fiction, finzione, fiction, finzione, fiction, production, fat, grasso, fat,ại, grazzo, fat, Busta. Envelope. Busta. Envelope. Busta. Envelope. Busta. Envelope. Esperienza. Experience. Experience. Sporco. Dirty. Sporco. Dirty. Vista. View. Vista. View. Marrone. Brown. Marrone. Brown. Mentre. While. Mentre. While. Matita. Pencil. Matita. Pencil. Movimento. Motion. Movimento. Motion. Finzione. Fiction. Finzione. Fiction. Grasso. Brasso. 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 Brasso Scegliere, choose, rivista, magazine, rivista, magazine, rivista, magazine, rivista, magazine. Ciclo, cycle, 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 biblioteca, library, biblioteca, library, biblioteca, library, Biblioteca Library Stazione Station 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 Pianista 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 Pianist Pianista Pianist Pianista Pianist Salire Rise Salire Rise Salire Rise Salire Rise Modulo Form Modulo Form Modulo Form Modulo Form Causa Cause Causa Cause Causa Cause Causa Cause nube, cloud scegliere, choose scegliere, choose rivista, magazine ciclo, cycle biblioteca, library stazione, station pianista, pianist salire, rise salire, rise modulo, form modulo, form causa, cause nube, cloud nube, cloud current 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 meridionale meridionale southern meridionale southern meridionale southern meridionale southern discorso speech ululato howl ululato howl ululato howl ululato howl viale avenue viale avenue viale avenue viale avenue nazionale national nazionale national nazionale national nazionale national oggetto object oggetto object oggetto object oggetto object popcorn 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 classico Pacific pacifico, Pacific, Attuale, Current, Attuale, Current, Meridionale, Southern, Meridionale, Southern, Discorso, Speech, Discorso, Speech, Unulato, Howl, Unulato, Howl, Viale, Avenue, Viale, Avenue, Nazionale, National, Nazionale, National, Oggetto, Object, Oggetto, Object, Popcorn, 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 Classico, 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 Pacific, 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 Appuntamento, Appointment, Appuntamento, Appointment, Appointment, Appuntamento, Appointment, Chukizzi, Rubbish, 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 Chukizzi, Rubbish speciale, special, media, average, media, average, media, average, media, average, temperature, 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 inquinare, pollute, inquinare, pollute, inquinare, pollute, inquinare, pollute, rapporto, report, rapporto, report, ghiaccio, ice, ghiaccio, ice, ghiaccio, ice, ghiaccio, ice, fusione, melt, fusione, melt, fusione, melt, rapido, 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 appuntamento, appointment, appointment, shokkizze, rubbish, shokkizze, rubbish, speciale, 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 special, media, average, media, average, temperature, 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 inquinare, pollute, inquinare, pollute, rapporto, rapport, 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 report, report, ghiaccio, ice, ghiaccio, ghiaccio, ice, fusione, melt, fusione, melt, rapido, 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 rapid, pioggia, rain, pioggia, rain, pioggia, rain, Pioggia. Rain. Sotto. Below. Sotto. Below. Sotto. Below. Bruciare. Burn. Bruciare. Burn. Bruciare. Burn. Clima. Climate. Clima. Climate. Climate. Image. Effetto. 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 Effect Livello Nevell Livello Level Livello Nevell Livello Nevell Produrre Produce Produce Produrre Produce produrre, produce, basso, low, basso, low, basso, low, difficile, difficult, difficile, difficult, difficile. difficult, difficult, lungo, along, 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 rain, pioggia, rain sotto, below bruciare, burn clima, climate effetto, effect livello, level produrre, produce basso, low basso, low difficile, difficult lungo, along portafoglio, wallet portafoglio, wallet portafoglio, wallet sciopero, strike sciopero, strike sciopero, strike sciopero, strike decidere decide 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 corso barca mare Sì mare. Sì mare. Sì mare. Sì. Addormentato. Asleep. Addormentato. Asleep. Addormentato. asleep addormentato asleep su upon su upon su upon su upon di legno wooden di legno wooden di legno wooden di legno wooden lavello sink lavello sink lavello sink lavello sink portafoglio wallet portafoglio wallet sciopero strike sciopero strike decidere decide decidere decide corso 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 barca barca boat barca boat mare sea mare sea addormentato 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 asleep su upon su upon di legno wooden wooden di legno wooden lavello sink lavello sink argento silver argento silver argento silver argento silver bicchiere, glass, bicchiere, glass, bicchiere, glass, bicchiere, glass globale, global, globale, global, globale, global, globale funte, source, fonte, source, fonte, source, fonte, source fata, ferry, fata, ferry, fata tale, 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 tale proprietario, owner, proprietario, owner, proprietario owner, fortuna, luck, fortuna, luck, fortuna, luck rimo, or, rimo, or, rimo, or, rimo, or Riga Row Argento Silver Argento Silver Bicchiere Glass Bicchiere Glass Globale Global Globale Global Fonte Source Fata Fata Fairy Racconto Tale Racconto Tale Proprietario Owner Proprietario Owner Fortuna Luck Fortuna Luck Remo Or Remo Or Riga Row Riga Row Jealousia Jealousy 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 north grigio bray grigio bray grigio bray grigio bray contanti cash contanti cash contanti cash contanti cash catena chain catena chain catena chain incidente accident incidente accident incidente accident incidente accident ritorno return ritorno return truffare cheat truffare cheat truffare cheat truffare cheat tribunale court tribunale court tribunale court mente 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 mind gelosia jealousy gelosia jealousy nord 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 grigio bray grigio bray contanti cash contanti cash catena chain catena chain catena chain incidente accident incidente accident incident management ritorno ritorno, return come back to church truffare cheat tributare cheat Tribunale, court, tribunale, court. Mente, mind, mente, mind. Scoprire, discover, discover, discover. Discover, scoprire, discover, spiegare, explain. Spiegare, explain, spiegare, explain. Scientific, scientifico. Scientific, scientifico. Scientific, scientific. Scientific. Experiment, experiment. Experiment. Experiment, experiment. experiment, sperimentare, experiment, scopo, purpose, scopo, purpose, scopo, purpose, scopo, purpose, da qualche parte, somewhere, da qualche parte, somewhere, da qualche parte, somewhere, cigno, swan, cigno, swan, cigno, swan, bagnato, wet, bagnato, wet, bagnato, wet, bagnato, wet ladro thief ladro thief ladro thief ladro thief giudice judge judge giudice judge giudice judge scoprire discover scoprire discover spiegare explain spiegare explain scientific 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 sperimentare experiment sperimentare experiment experiment scopo purpose scopo purpose da qualche parte somewhere da qualche parte somewhere cigno swan cigno swan bagnato wet bagnato wet ladro thief ladro thief giudice judge judge pietà pity pietà pity pietà pity pietà pity infornare bake infornare bake bake fresco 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 fresh fresco fresco, fresh, continua, continue, continua, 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 improvviso, sudden, improvviso, sudden, improvviso, sudden, respirare, breathe, respirare, breathe, respirare, breathe, consigliare, advise, consigliare, advise, consigliare, advise, saggio, wise, saggio, wise, wise, saggio, wise, saggio, wise, moneta, coin, moneta, coin, moneta, coin, compagna di classe, classmate, compagna di classe, classmate, compagna di classe, Classmate. Compagna di classe. Classmate. Pietà. Pity. Pietà. Pity. Infornare. Bake. Infornare. Bake. Fresco. Fresh. Fresco. Fresh. Continua. Continue. Continua. Continue. Improvviso. Sudden. Improvviso. Sudden. Respirare. Breathe. Respirare. Breathe. Consigliare. Advise. Consigliare. Advise. Saggio. Wise. Saggio. Wise. Moneta. Coin. Moneta. Coin. Compagna di classe. Classmate. Compagna di classe. Classmate. Kangaroo. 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 già, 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 già via, capitale, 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 avido gritty avido gritty avido avido gritty avido gritty titolo title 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 mai ever mai ever mai ever mai ever bar cafe bar cafe bar cafe bar cafe sciare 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 skiing sciare skiing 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 canguro kangaroo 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 già already già already attraverso via attraverso via via capitale capitol capitale capitol tetto roof tetto roof roof avido avido gritty avido gritty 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 titolo titolo title titolo titolo title titolo ever mai mai ever ever bar bar cafe bar cafe bar cafe sciare skiing sciare skiing corridoio io corridoio io corridoio io corridoio io membro member membro member member mero mero member member forno bakery forno bakery forno bakery forno bakery forno saggezza wisdom saggezza wisdom saggezza wisdom saggezza wisdom calma com calma com calma com calma calm nervoso nervous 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 pariti wal pariti wal pariti wal parete wall luminosa bright luminosa bright luminosa bright luminosa bright paziente patient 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 sembrare sim sembrare sim sembrare sim sembrare sim sembrare sim sembrare Seam. Corridoio. I.O. Corridoio. I.O. Membro. Member. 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 Forno. Bakery. Forno. Bakery. Saggezza. Wisdom. Saggezza. Wisdom. Calma. Calm. Calma. Calm. Nervoso. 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 Nervous. Parete. Wall. Parete. Wall. Luminosa. Bright. Luminosa. Bright. Paziente. Patient. Paziente. Patient. Sembrare. Seam. Sembrare. Seam. Trigione. Prison. Trigione. Prison. Prigione. Prison. vota rate vota rate vota rate vota rate attraversare Ross attraversare Ross attraversare Ross attraversare Ross fatto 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 apprezzare appreciate apprezzare appreciate apprezzare appreciate apprezzare appreciate hanadra duck hanadra duck hanadra duck hanadra duck pistola gun pistola gun pistola gun pistola gun bandiera flag bandiera flag bandiera flag bandiera flag generale general generale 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 general Opinione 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 Trigione Prison Trigione Prison Vuota rate, vuota, rate, attraversare, cross, attraversare, cross, fatto, fact, fatto, fact, apprezzare, appreciate, apprezzare, appreciate, hanadra, duck, hanadra, duck, pistola, gun, pistola, gun, bandiera, flag, bandiera, flag, generale, general, generale, general, opinione, opinion, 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 velocemente, quickly, velocemente, quickly, velocemente, quickly, certainly, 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 certainly schiudere hach schiudere hach schiudere hach schiudere hach schiudere mayor sindaco mayor campana bell campana bello campana bello charlatano quick charlatano quick charlatano quick charlatano quick rovinare spoil rovinare spoil rovinare spoil vincere win vincere win win vincere win inoltre besides inoltre besides inoltre besides inoltre besides besides, tenda, curtain, tenda, curtain, tenda, curtain, tenda, curtain. velocemente, quickly, velocemente, quickly. certainly, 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 certainly. schiudere, hatch, schiudere, hatch. sindaco, mayor, sindaco, mayor. campana, bell, campana, bell. charlatano, quack, charlatano, quack. rovinare, spoil, rovinare, spoil. vincere, win, vincere, win. inoltre, besides, inoltre, besides. tenda, curtain, tenda, curtain. calcio, football, calcio, football. calcio, football, calcio, football. menzugna, lie. menzugna, lie. menzugna, lie. menzugna, lie. anatroccolo, duckling. Anatroccolo. Duckling. Anatroccolo. Duckling. Anatroccolo. Duckling. Casco. Helmet. Casco. Helmet. Casco. Helmet. Proteggere. Protect. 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 Sfondo. Wallpaper. Sfondo. Wallpaper. Sfondo. Wallpaper. Sfondo. Wallpaper. Rosa. Pink. Rosa. Pink. Rosa. Pink. Rosa. Pink. In qualsiasi momento. Anytime. In qualsiasi momento. Anytime. In qualsiasi momento. Anytime. Influenzare. Affect. Influenzare. Affect. Influenzare. Affect. Sollevamento. Lift. Sollevamento. Lift. Sollevamento. Lift. Sollevamento. Lift. calcio. football. menzogna. lie. anatroccolo. duckling. anatroccolo. duckling. casco. helmet. casco. helmet. proteggere. protect. proteggere. protect. sfondo. wallpaper. sfondo. wallpaper. rosa. pink. rosa. pink. in qualsiasi momento. anytime. in qualsiasi momento. anytime. Influenzare. affect. influenzare. affect. sollevamento. lift. sollevamento. lift. fondament. sollevamento. sollevamento. Grazie.